S.B., vi sono anche S.B., straffi, in avvo, prossimo, in Catania. Nel nome prego rielo la praia S.B., la praia principale della città. Pensiamo per raggiungere la piazza, se sicuro, sulla vostra destra, la stagione d'onore di Vincenzo Bellini. Qui hanno un sicuro square, un perro alto, la stagione di Vincenzo Bellini. Noi sono bella, se sicuro, a qua la stagione di Vincenzo Bellini. S.B., la stagione di Vincenzo Bellini.